Dillo ancora che lo amo, dillo! Sì, che lo amo! Brava, dammi il portacenere, Raffaella, per favore Sì Vai ad avvertire gli ospiti, Raffaella? Sì Vai, vai, hai capito, Michè? Aie, giubbotto! E basta Basta con questa commedia Brutta mascalzona che mi stai rovinando la vita Vuoi andare con lui e vattene Non mettere più piedi in questa casa Giovanni, io non ho mai voluto fare le cose di nascosto Perciò se questo individuo io lo devo proprio vedere Sai, piuttosto di incontrarlo fuori al freddo Preferisco farlo venire a casa Ma che stai dicendo? Ma lo smetti! Ma che stai dicendo? Ma che stai dicendo? E allora, se lo ami tanto questo signor? Perché non sei scappata con lui invece di portarti a presso il marito? Eh no, ma perché io senza di te non ci posso stare Non posso farne a meno, sai? Io ti amo Che rapporti hai avuto con lui? Sì Ti spoglio tutto Non mi scappi, sai Io ho chiesto che rapporti hai avuto con lui Io ho chiesto che rapporti hai avuto con lui Io ho chiesto che rapporti hai avuto con lui Io ho chiesto che rapporti hai avuto con lui Grazie a tutti